Allora, ognuno con il proprio, con il proprio sosia o tale, eh? Allora, facciamo una cosa, Red Kanzian, Red Kanzian con il Red Kanzian di Re per una notte. Allora, potete scelere una canzone da... Andiamo? Sì. Tu dove sei a chi impedisci di fumare E chi fai sognare A chi sbatti adesso la porta adesso Lì con chi sei Di chi è il pigiama che hai addosso Se ce l'hai Ti ha permesso di spogliarti adesso E adesso, ottimo Stefano Dorazio e Stefano Dorazio Insomma, fate voi, non ce ne so capire più niente Vai tu, vai tu, vai tu La ragazza con gli occhi di sole Cominciava ogni giorno la vita Su quel treno di folla e di fumo Che dal mare portava in città E chissà se sentiva il mio cuore Mentre mi innamoravo di lei Bravi! Bravi! E adesso... Scusate ma... Adesso c'è do di battaglia e do di battaglia di lei per una notte La canzone la scelgo io, eh Non deve mettere in testa niente Tanta voglia di lei Creiamo l'atmosfera L'atmosfera Ci siamo Mi dispiace di svegliarti Forse un uomo non sarò Io faccio il vibrato a mano Ma ad un tratto so che devo lasciarti Fra un minuto me ne andrò Mi dispiace devo andare Mi dispiace devo andare Il mio posto era Grandi, grandi Robby Facchinetti È il nostro, direi per una notte Facchinetti Che canzone scegliete? È una sorpresa Una sorpresa Voi sempre silenzio fino alla fine Perché guardate che è difficile fare Ma il cielo è blu Sopra le nuvole E non è poi così lontano Dobbiamo arrampicarci e crescere Senza bisogno di nessuno Ma il cielo è blu Sopra le nuvole Bel momento a rete di una notte Questo è un duetto Che rimane nella storia Della nostra trasmissione